Buonasera signori, ben arrivati, dove siete diretti? Noi saremo diretti a Zanzibar. Missione compiuta, ci siete arrivati. Che villaggio? Bravo Chihuahua. Perfetto, potete salire su quest'autobus qui. Salve signora, ben arrivata, dove è diretta? Bravo Chihuahua, ma il ghiaccio è potabile, posso lavarmi lenti con l'acqua del rubinetto? Ma c'è il wifi in struttura, c'è la cucina italiana, lo chef italiano? Può salire su quest'autobus qui. Questo qui. Ci vediamo in villaggio. Ben arrivata, dove è diretta? Io sono diretta in un villaggio bravo, però non so quale sia. Ho visto te con la divisa e so che tu sicuramente mi porterai in questo villaggio bravo. Bravo? Sì, signore, ne abbiamo due qui a Zanzibar. Bravo Kendua o Oddio, Kiwengua? ma perché ce ne sono due? Comunque non lo so, penso che sia quello con il nome lungo. Nome lungo, va bene, va bene, va bene. Può salire su questo qui. Su questo qui. Perfetto. Ci vediamo in villaggio. Buonasera signora, ben arrivata, benvenuta a Zanzibar. Ma come Zanzibar? Ci sarà stato sicuramente un errore. Io dovevo andare in Tanzania, ma adesso l'agenzia di viaggio mi sa. Sì signora, Zanzibar è in Tanzania. Ah sì, scusami, perdone, mi sa che ha prenotato mia figlia. Comunque dovrebbe essere il bravo Chihuahua. Autobus G.